D'inizio, partiti, avanza Krivka, palla al piede, salta un avversario, si incunia, ancora Krivka, avanza, palla al piede, tre quarti campo per lui, serve Petrone, palla sul secondo palo, attraversa tutto l'area, all'indietro, Brogna, Furno, va al tiro, rete, segna il Cervinara. Cervinara uno, Positano zero, ovviamente, parte Krivka, Fusco al centro, traversa del Cervinara, ancora Fusco, Brogna, palla al centro di Furno, Befi, Petrone, palla che non va distante dal palo alla sinistra di Iaccarino. San Vito Positano che ha guadagnato metri ed ora si affaccia nella tre quarti del Cervinara, mette al centro, stacca di testa. Ricci, Befi, Maltiro, Befi, palla che lambisce il palo, Furno, Fusco, ancora Fusco, Befi, Furno, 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 Cervinara che raddoppia, azione capolavoro del Cervinara, bella azione capolavoro. Simone Cioffi, Krivka, Fusco, palla lunga per Befi, Befi, ancora Krivka, Furno, verso Befi, salva sulla linea di porta Criscuolo, Krivka, palla verso D'Andrea, Befi, Befi, cerca lo spazio per tirare, riserve Brogna, Fusco, entra in aria Fusco. batte Ruscio. Finisce questo preciso istante, dopo 4 minuti e 8 secondi, il Cervinara va sotto la doccia, vincendo 2 a 0 contro il San Vito Positano.